Consacrazione della città di Pozzallo a Maria Santissima Addolorata. Alla Vergine dei Dolori, rifugio e scudo di tutta Pozzallo. Maria Santissima Addolorata, per i grandi segni del tuo amore, profusi nel corso del tempo alla nostra comunità, ti rendiamo grazie. Madre nostra, che hai posto in Cristo tuo Figlio, la vera pietra angolare che unisce tutti gli uomini, stendi ancora la tua mano sulla nostra Pozzallo. Tu conosci le vicende tristi e liete del nostro passato, le gioie e le angosce del momento presente, i progetti e le speranze per l'avvenire. Avvocata di grazia, veglia sulle nostre famiglie e sulle nostre case, sui quartieri e sulle comunità, sui luoghi di ospitalità e di assistenza e su ogni ambiente di vita e di lavoro. Assisti i giovani affinché siano interpreti del tuo disegno d'amore. Sostieni i poveri e gli emarginati affinché abbiano spazi di vita e di speranza. Madre misericordiosa, veglia sulla nostra casa comune affinché Pozzallo possa attuare un vero progresso nella giustizia e nella fraternità. Circonda del tuo amore tutti i pozzallesi emigrati, elargendo i segni della tua presenza e della tua salvifica protezione nel cammino della loro vita in terre lontane. Madre dolcissima, fa che la società del nostro tempo persegua ovunque i valori della cultura della vita, unendosi a Cristo, Signore della storia, che ascende accanto a te nella Chiesa del Padre. Fa che non si estingua nelle nuove generazioni l'insegnamento cristiano trasmesso dai padri, che hanno solcato le vie del mare con la bussola della fede e il timone della speranza. Madre generosa, traccia la rotta salvifica della nostra Pozzallo, che con filiale devozione e fiducia a te supplice si prostra e s'affida, invocando un avvenire di giustizia, di pace e di fratellanza. Vergine del dolore, risplenda il tuo amato volto sulla comunità di fede e sulla società civile, e la tua benedizione accompagni Pozzallo nel cammino del tempo verso la gioia della resurrezione, eterna primavera di fede, di speranza e di carità. Regina dei cieli, stendi la tua mano e benedici Pozzallo, la città della preghiera mariana. Abbiamo ascoltato tutti con grande attenzione le parole del sindaco Ammatuna, che ora depone una rosa rossa ai piedi del simulacro della Vergine. È l'atto di affidamento ufficiale che il primo cittadino fa alla Vergine della sua città. Adesso viene posto il velo sul capo della Vergine. La Madonna è in lutto per la morte del figlio.
Quello che vediamo, cari amici, è frutto di un lavoro certosino fatto dai fedelissimi di questa parrocchia, che è partito un mesetto fa circa. Quindi la persona che deve mettere il velo, le persone che sono attorno alla statua, tutta l'organizzazione viene decisa non all'ultimo momento, ma è un lavoro che parte veramente non dico dalla notte dei tempi, ma da un mese a questa parte. È la congregazione che sta accanto alla festività, che sta appunto organizzando tutta la manifestazione religiosa, fa le prime riunioni già a Natale, già nel periodo di Natale, diciamo, è un'organizzazione che parte da molto lontano fino ad arrivare appunto alla giornata del Venerdì Santo, che si esplica, diciamo, in tutto il suo lavoro, in tutta la sua bellezza di questa giornata, la distinzione del velo nero, la raggiera attorno appunto sulla testa della Madonna, e adesso ci sarà anche una stola la messa, infatti, nelle mani, se ricordo bene. Dicevo, un piccolo raffronto storico. Questa chiesa è stata vittima della seconda guerra mondiale con 3 bombe che sono cadute e hanno rovinosamente distrutto questa chiesa, salvo poi ricostruirla, e anche la statua fu colpita da una di quelle bombe, danneggiandola. Però, ripeto, se tutto attorno alla statua, e questo è il vero miracolo, se tutto attorno alla statua cadde rovinosamente, la statua riportò pochissimi danni, al che molti pensarono che fu un miracolo della stessa Madonna, che non volle essere toccata dalla bomba appunto che cadde su questa chiesa. Quello che ha detto Castaldo riguarda anche il Santissimo Cristo alla colonna di Ispica, che è sopravvissuto a 2 terremoti e ai bombardamenti della seconda guerra mondiale. Ha attraversato anche quel simulacro, un tribolato cammino prima di arrivare ai giorni nostri, ma quello che conta è che ci è arrivato. È lo stesso fatto che siamo ancora qui a commentare, ad ammirare questi simulacri in tutta la loro bellezza. Evidentemente qualcosa vorrà pur dire per chi crede o anche per chi non crede. Sono dei piccoli miracoli che hanno consentito a queste statue di salvarsi dalla rovina, dalla distruzione, e portare la loro testimonianza di pace, di fede, di religione anche ai giorni nostri. Ecco, si sono concluse ora le operazioni di vestizione del simulacro della Madonna della Dolorata. Complimenti veramente a chi li ha effettuati, visto che, come potete vedere dalle nostre immagini, si muove in uno spazio piuttosto angusto. Gli ultimi ritocchi, e però nonostante gli spazi non siano comodi, il responsabile della vestizione si muove con grande destrezza. Chiaramente ora i gonfaloni della città di Pozzallo, i gonfaloni della confraternita, della società operaia, seguiranno in processione il simulacro.
Salve Regina, Madre di Misericordia, vita, dolcezza, speranza nostra, salve. A te vogliamo essere figli di Eva, a te sospiriamo, gente piangenti in questa notte di lacrime. Orso di tua bocca nostra, rivolge a noi gli occhi tuoi misericordiosi. Nostra Regina, il frutto della terra ricordiamo a tutte le mamme presenti che la presentazione e la benedizione dei bambini alla Vergine Santissima Adorata sarà fatta alle 11. Benediciamo il Signore. Evviva Maria! Evviva vedo molta commozione in molte donne che si immedesimano, ma d'altronde la perdita di un figlio penso sia una delle cose più brutte che possa capitare, e figurarsi anche la Madonna, che era molto legata, come testimonia il Vangelo, era legatissima al figlio, sia da quel primo passo nelle nozze di Cana, quando ordinò al figlio di lavorare, di mettersi subito in proprio, no? per la trasformazione dell'acqua in vino,
e lì si vide anche la figura della Madonna, e in tutti gli altri passi del Vangelo dove la Madonna appunto è protagonista. Andiamo a sentire qualche rappresentante delle istituzioni che è qui con noi. Eccoci qua, ci ha raggiunto in postazione la Presidente del Consiglio Comunale di Pozzallo, Quintina Celestri. Cerchiamo di spostarci perché capirete, insomma, sono fasi concitate, le persone si stanno muovendo per uscire. Allora, Quintina, un momento molto toccante, abbiamo visto tanta commozione tra i presenti per un rito che è sempre uguale a se stesso ma suscita sempre nuove emozioni. Sì, per Pozzallo questa è un giorno molto sentito. Durante l'anno, tra le varie riti liturgici, questo sicuramente è il rito più toccante. Come vedete, la gente non soltanto è presente, ma è presente con dolore, per cui sente veramente il dolore di una mamma. E poi a seguire di a questo particolare momento c'è la dedica dei propri figli alla Madonna. Io vi saluto e spero che in questa giornata, in questo momento storico particolare, oggi il dono di Maria sia quello della pace, perché oggi veramente ne abbiamo tutti tanti. Grazie al Presidente del Consiglio per la sua testimonianza, la ringraziamo. Possiamo ritornare con Calogero per andare a chiudere la nostra diretta. Allora Calogero, una chiosa finale, un commento finale su quanto abbiamo visto. Allora, intanto mi sono tolto la giacca perché fa un caldo incredibile oggi a Pozzallo. Signora, siamo di videoregione. Vogliono sapere le signore dove andiamo in diretta. C'è la curiosità tutta femminile della nostra diretta, e si chiude la nostra diretta appunto, e si chiude anche la pagina, ma non si chiude la festività qui a Pozzallo della Pasqua, che avrà il suo culmine domenica con l'incontro in piazza delle Rimembranze fra il risorto e appunto la mamma. Parlavamo poco fa dell'importanza della mamma di Gesù che seguiva nei primi anni, e poi naturalmente i Vangeli ci raccontano di una mamma sempre presente fino all'ultimo, fino alla croce, sotto la croce, a piangere un figlio che era morto, e il figlio che disperatamente diceva alla mamma, rivolgendosi all'Apostolo, ecco tuo figlio, ma in realtà era Gesù, è Gesù il figlio che la Madonna piange sotto la croce. E una spada trafiggerà il tuo cuore, come dicevo poco fa, la frase cardine, la frase più importante di questo Venerdì Santo. Io spero davvero che questa spada nel mondo, questa spada che trafigge il mondo con tutte le guerre, le carestie, la fame nel mondo, possa essere tolta definitivamente, è l'augurio che facciamo per questa Pasqua 2024. Grazie Calogero, grazie a voi per l'attenzione, ringrazio Leandro Di Stefano per le riprese e vi ricordo che non finisce qui il nostro Venerdì Santo. Alle 10:45, sempre in diretta su Videoregione e sui canali di Indirettamente, seguiremo da Ispica la scennuta presso l'Annunziata e poi ci rivedremo questo pomeriggio a partire dalle 17:30 proprio dalla chiesa dell'Annunziata di Ispica. Grazie per l'attenzione, a più tardi.